non si può dire a un tonto che fa il finto tonto smettila di fare il tonto in questo aforismo si sollevano alcune questioni sostanziali perché non si può dire a un tonto che fa il finto tonto smettila di fare il tonto perché è tonto no? semplice se non fosse tonto si potrebbe dirgli ehi smettila di fare il tonto e quello potrebbe capire ma allora perché un tonto fa il finto tonto? perché crede di fare il finto tonto invece è semplicemente quello che è ed essendo quello che è non gli si può dire di smettere di essere ciò che è ok grazie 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 grazie